Bentornati nel mio canale Il mondo dell'uncinetto. Nella scorsa parte abbiamo realizzato insieme la soletta e la struttura della nostra scarpina. Ci siamo lasciati con il dover realizzare altri 2 giri di punto elastico. Io li ho già lavorati ed ecco il risultato. Adesso andremo a chiudere la scarpina e a decorarla, quindi direi di metterci subito al lavoro. Ho appena lavorato il punto alto rilievo davanti, adesso senza chiudere il giro taglio il filo e ne taglio un pochino e vado ad effettuare una chiusura invisibile. Quindi qui inserisco un ago. Adesso tolgo questo marcapunto perché non mi serve più, salto il punto dove avevo messo il marcapunto, entro nel punto successivo, ossia il punto alto rilievo davanti, e prendo il punto intero. Vedete? Ho 2 asoline sul lago e faccio passare il filo e lo tiro in modo tale da ottenere un'asolina grande come tutte le altre. Adesso cosa faccio? Entro nel centro del punto dove ho tagliato il filo e prendo sia questa asolina di dietro che l'asolina subito sotto. Vedete? Ho 2 asoline sul lago e faccio passare il filo. Adesso, una volta creata l'asolina, sistemo bene il tutto. Poi giro il lavoro sul rovescio e vado a chiudere questa chiusura. Quindi entro sulla prima asolina vicino al punto dove sono uscita e faccio un nodino. Adesso entro in un'asolina vicino e faccio un secondo nodino per sicurezza. Poi, sempre passando attraverso le varie asoline dei punti vicino a dove mi trovo, vado a nascondere la parte di filo in eccesso. Ok, una volta nascosto il filo, tiro bene il tutto e taglio questa parte. E semplicemente la mia scarpina è terminata. Adesso nello stesso identico modo in cui ho lavorato questa scarpina ne lavoro un'altra. Infatti le scarpine non hanno un lato destro e un lato sinistro, ma lo andremo a creare dopo con il laccetto. Quindi adesso prendo il colore azzurro e vado a ripassare tutta la soletta. Metto la scarpina in questo modo, inserisco l'uncinetto qui nella prima asolina disponibile, ossia quelle asoline del giro lavorato in costa indietro. Poi mi aggancio al filato azzurro in questo modo. Faccio passare il filo attraverso l'asolina, prendo la godina iniziale e la sposto in questo modo e lavoro una catenella. Poi sposto questo filo in questo modo e lavoro una catenella. Adesso entro nel punto successivo, ossia l'asolina successiva, e lavoro un punto bassissimo. Adesso sposto questo filo in questo modo e lavoro una catenella.
entro nel punto successivo e lavoro un punto bassissimo, catenella, entro nel punto successivo e lavoro un punto bassissimo. E semplicemente continuo a ripassare così tutto il resto del bordino della solettina. E la sequenza è molto semplice: dopo aver lavorato il punto bassissimo lavoro una catenella e poi punto bassissimo, catenella e punto bassissimo. Io adesso vado avanti a lavorare così tutto il resto del giro e poi noi ci rivediamo per vedere come terminare il tutto. Come potete vedere sono andata avanti con la lavorazione e questo è il risultato. Vedete, adesso la scarpina è più rifinita e è anche più definita. Non fate caso che adesso è un pochino sformata perché durante la lavorazione si è un pochino deformata. Adesso ho appena lavorato un punto bassissimo, quindi cosa faccio? Lavoro una catenella e taglio il filo e ne lascio un pochino. Adesso sfilo l'uncinetto, faccio attenzione a non tirare il filo, mi raccomando, poi inserisco un ago qui dove ho tagliato il filo e proprio come ho fatto per il punto elastico vado ad effettuare una chiusura invisibile, quindi salto la catenella iniziale, entro nella catenella successiva, faccio passare il filo, creo una sollina grande come tutte le altre, poi entro al centro dell'ultima catenella lavorata e faccio passare il filo. Poi giro il lavoro sul rovescio, entro nella prima solina vicino al punto dove sono appena uscita e faccio un nodino. Per sicurezza entro in una solina vicino e faccio un secondo nodino. E adesso semplicemente nascondo questo filo attraverso le varie soline dei punti lavorati, vedete, in questo modo. Io adesso vado avanti con la spiegazione e dopo continuo a nascondere questo filo. Vi faccio vedere come andare a realizzare il laccetto da inserire nel giro di punto elastico. Quindi riprendo sempre il cotone azzurro, faccio un cappietto e vado a caricare 140 catenelle. Una volta caricate le 140 catenelle, vi dico con esattezza quanto misurano. Ho una lunghezza di circa 43 cm e vi consiglio sempre di vedere se la mia catenella coincide con la vostra, altrimenti regolatevi, se no il laccetto viene troppo lungo. Poi se volete potete farlo anche qualche centimetro più corto, questo dipende dall'effetto che volete per la scarpina. Adesso, una volta detto questo, cosa faccio? Lavoro un'ultima catenella e taglio il filo. Sfilo l'uncinetto, tiro bene questo filo. Adesso qui dove ho tagliato il filo inserisco un ago e vado a posizionare il laccetto sull'elastichino della scarpina. Cosa faccio? Prendo la scarpina, decido se mettere il nastrino a destra o a sinistra e questo nastrino poi distinguerà proprio le due scarpine. E cosa faccio? Più o meno considero la metà di questo lato, entro all'incirca al centro, quindi entro nel secondo giro di punto elastico e cosa faccio? Semplicemente faccio passare l'ago dietro tutti i punti alti in rilievo davanti, in questo modo, vedete? E poi faccio passare il filo e semplicemente continuo a passare in questo modo tutto il resto del laccetto fino ad arrivare qui al punto iniziale.
Quindi adesso vado avanti con questo passaggio e noi ci rivediamo qui per vedere come poi rifinire il laccetto. Allora, ho passato tutto il laccetto e questo è il risultato, vedete? Prima di togliere quest'ago vado a nascondere il filo e cosa faccio? Giro la catenella in modo tale da avere il rovescio del lavoro davanti a me, entro nella solina qui della catenella e faccio passare il filo. E adesso semplicemente continuo a nascondere il filo attraverso tutte queste asoline della catenella. Vi consiglio di vedere bene le immagini che spiegano meglio delle parole. Una volta passato per un po' il filo, tiro bene la catenella e taglio la parte di filo in eccesso e in questo modo ho nascosto il filo e vedete il laccetto come rimane carino? Nello stesso identico modo andrò a nascondere anche l'altro filo. Adesso, una volta fatto questo, cosa faccio? Tiro bene questo laccetto in modo tale da avere più o meno queste due parti uguali, poi sistemo bene la scarpina in modo tale da non farla stringere troppo e semplicemente vado a fare un fiocchetto. Ed ecco qui il risultato, guardate che carino. Quindi come vi stavo dicendo prima, nello stesso identico modo passo il filo anche sull'altra scarpina, semplicemente invece di iniziare da questo lato inizio dall'altro, in modo tale così da avere sia la scarpina destra che la scarpina sinistra. Adesso, una volta fatto questo, vi spiego come realizzare il cuoricino per decorare la scarpina e poi finalmente le nostre scarpine sono pronte. Quindi cosa faccio? Semplicemente prendo sempre il cotone azzurro e realizzo un cerchio magico. Una volta creata questa sorta di X, inserisco l'uncinetto in questo modo e lavoro una catenella. Poi sfilo il dito, lavoro altre 2 catenelle. Vedete, in totale ho 3 catenelle. Adesso carico 2 volte il filo sull'uncinetto e lavoro un punto altissimo. Adesso lavoro altri 2 punti altissimi. Quindi in totale dall'inizio ho lavorato 3 catenelle e 3 punti altissimi. Adesso lavoro 3 punti alti. Lavoro una catenella, carico 2 volte il filo sull'uncinetto e lavoro un punto altissimo.
Adesso lavoro una catenella, entro nel cerchio magico e lavoro 3 punti alti. Adesso lavoro 3 punti altissimi. Adesso lavoro 3 catenelle, entro nel cerchio magico e lavoro un punto bassissimo. Adesso chiudo completamente il cerchio . Ecco qui il risultato. Adesso metto questo filo in questo modo e semplicemente lavoro una catenella. Taglio il filo e ne lascio un pochino per cucire il cuoricino sulla scarpina, sfilo l'uncinetto, tiro bene il tutto e adesso sul rovescio del lavoro vado a nascondere questo filo. Quindi adesso nascondo questo filo e poi noi ci rivediamo per cucire il cuoricino sulla scarpina. Allora, ho nascosto il filo sul cuoricino, ho già posizionato il cuoricino sulla scarpina. Vedete, l'ho appuntato con 2 spilli. Dove l'ho messo il cuoricino? Più o meno al centro della scarpina e qui sulla prima riga di diminuzioni. Poi ognuno può sistemarlo dove preferisce. Adesso, una volta detto questo, vado a cucire il cuoricino e vi faccio vedere una tecnica con la quale poi all'interno della scarpina non ci saranno fili. Cosa faccio? Allora, innanzitutto entro prima sul cuoricino e prendo, vedete, queste asoline qui dei diversi punti. Così, vedete? E faccio passare il filo. Adesso prendo una solina del punto dove voglio andare a cucire il cuoricino. Vedete, prendo soltanto la solina davanti del punto, non tutto il punto, in modo tale da cucire il cuoricino ma da non far vedere nessun filo nella parte interna e faccio passare il filo. Adesso cosa faccio? Entro prima sulla scarpina e prendo sempre e soltanto una solina davanti del punto dove devo andare a cucire. E poi prendo la solina sul cuoricino, sempre sul punto da dover cucire. E faccio passare il filo e semplicemente in questo modo cucio tutto il resto del cuoricino, quindi una volta entro sul cuoricino e una volta sulla scarpina, una volta sulla scarpina e una volta sul cuoricino. Io adesso vado avanti con la cucitura e noi ci rivediamo quando sono arrivata qui per vedere come bloccare questa cucitura. Mi raccomando, dovete prendere soltanto le asoline dei diversi punti. Allora, come potete vedere sono andata avanti con la cucitura e questo è il risultato. Vedete, il cuoricino è ben fisso
E adesso vi faccio vedere come chiudere il tutto e vi faccio vedere come nella parte interna non ci sono fili. Allora, adesso ho appena cucito l'ultimo punto qui del cuoricino, quindi cosa faccio? Faccio uscire l'ago nella parte interna della scarpina in questo modo. Poi allargo bene la scarpina e vedete, questa è la parte della cucitura e tranne il punto dove sono appena uscita non ci sono fili. Adesso cosa faccio? Semplicemente mi aggancio qui sulla prima solina disponibile di uno dei punti vicino a dove sono uscita e faccio un nodino. Per sicurezza ne faccio anche un secondo. Poi faccio un nodino volante. Rientro qui dove ho appena fatto il secondo nodino e faccio passare l'ago tra lo strato della scarpina e il cuoricino e faccio uscire l'ago proprio alla fine del cuoricino, in questo modo. Una volta fatto questo, taglio la parte di filo in eccesso. E la mia scarpina è terminata e guardate che carina. Adesso nello stesso identico modo in cui ho cucito questo cuoricino vado a cucire anche l'altro, poi passo il nastrino sull'altra scarpina e noi ci rivediamo con il risultato finale. Ecco qui le scarpine terminate, guardate che carini. Allora, come avete potuto vedere, le due scarpine si realizzano tutte e due nello stesso modo. L'unica cosa che li differenzia è proprio il laccetto. Oggi ho deciso di realizzare una versione maschile utilizzando questo azzurro, ma voi potete tranquillamente sostituirlo con un colore sui toni del rosa o magari sui toni neutri come il beige e trasformare in una versione femminile oppure unisex. Spero tanto che il progetto vi sia piaciuto, nel caso lasciate un bel like e mi raccomando, se non siete ancora iscritti al mio canale, iscrivetevi e non vi dimenticate di attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati. Io adesso vi saluto, noi ci vediamo la prossima volta con un nuovo tutorial dove cambieremo totalmente argomento e mi raccomando, non vi dimenticate che potete mandarmi le foto dei vostri progetti attraverso i miei canali social TikTok, Facebook, Pinterest ed Instagram di cui vi lascio il link in descrizione. Grazie mille per seguirmi, ciao ciao!